10 dicembre del 1847, nel quartiere genovese di Oregina, fu pubblicamente eseguito per la prima volta il Canto degli Italiani, scritto pochi mesi prima da Goffredo Mameli e musicato da Michele Novaro. Quel canto risorgimentale, eseguito dalla banda Corradi di Sestri Ponente sul piazzale del Santuario di Nostra Signora di Loreto, nel corso di una commemorazione della cacciata degli austriaci, a distanza di un secolo sarebbe diventato de facto l'inno nazionale della Repubblica, con il nome Fratelli d'Italia. L'inno di Mameli, in ambito sportivo, ha accompagnato la maggior parte delle imprese azzurre, comprese ovviamente quelle della Nazionale di Calcio. Spero possa veramente inorgoglire i tifosi e commuovere gli italiani, quanto mi commuovo io quando sento l'inno di Mameli, ha dichiarato Cesare Prandelli in una recente intervista al Guerin Sportivo.